A-S-T-I si da lì tiene, do B-A-D-K e chi adesso tiene il contatto e no, funziona bene il microfono, no, no Perfetto Allora vado da Torino, invece arrivano, non seguendo il po' ma l'H-POP Adesso te lo dico, basic bass, siti già DJ, assieme al B-B-B-Boy, sopra il R-U-L-L-L-L-L-L-Poi da Canale Arrivo io con le mie storie Sly, abita qui ed è così che vivo In questo paesino, piccino piccino, un piccolo puntino A Cuneo, provincia del tartufo e del vino Mi scuogo un attimino, sappiate che anche qua l'arima vive vegeta Ed un libro di sparte per comunicare a tutto lo stivale Che anche se qui mi sento solo non mi lascia influenzare Voglio farmi sentire, ah, lasciatemelo dire E rimba a dire, così quando ci vedi non ci chiedi Ma siamo noi a domandare, e tu da dove vieni? E tu da dove vieni? Ma tu da dove vieni? E tu da dove vieni? Ma tu da dove vieni? E tu da dove vieni?